Addio all'estate Immota l'aria, grigio e immoto il mare, grigio e uniforme il cielo, d'uniforme vernice il monte veste. Ma le forme del tuo corpo leggiadre e tanto care, di vita prorompente recan l'orme. Mentre lo slancio giovanil traspare dagli atti tuoi vivaci e fresche e ignare suonan tue risa nel silenzio enorme. Ahimè insensato che il piacer troncando d'ore tanto felici e serenanti, son caduto nel tedio miserando di giorni lunghi, tetri ed esolanti. Il rimedio per renderlo più blando. È il rievocar che scorre a me davanti. Il rimedio per renderlo più grande. Il rimedio per renderlo più grande. Il rimedio per renderlo più grande. Il rimedio per renderlo più grande.